Mi chiedete, ma a crema parmigiana come fai? Io la faccio così. Se volete fare pure voi, pigliate carta e penna e venite a presa a me. Per la crema di parmigiano ci occorreranno 100 g di burro e 100 g di farina e li fate sciogliere fino a che non diventano una crema. Se sciolto burro e farina, aggiungete 1 litro di latte intero fresco e portate tutto a ebollizione. Per piacere potete aggiungere una grattugiata di noce moscata, se non vi piace non ce la mettete. Aggiungete un pizzico di sale insieme alla noce moscata e mescolate finché non arriva il bollore. Quando sfiora il bollore continuate sempre a mescolare. Ecco qua, ci siamo, la crema si è addensata e siamo pronti. Adesso aggiungiamo 200 g di parmigiano reggiano a fuoco spento e mescoliamo. La crema di parmigiano è pronta e la potete usare come volete voi, a sfizio e a piacere vostro. E se la fate scrivete a me nei commenti.